prodotto questo disco sia a livello artistico che a livello esecutivo perché ho avuto l'onore di assistere alla tesi di laurea di Federica Balugani a Cesena, al Conservatorio Bruno Maderna. Mi è piaciuto perché lei ha fatto molti brani che sono rinchiusi in questo disco. E tra le mie tante lucubrazioni dal punto di vista discografico, dopo aver fatto 300 dischi, ho pensato che poteva essere un'idea fare un disco di musica da camera, perché la musica da camera non è molto conosciuta in realtà in Italia. Fino a che ho sentito Federica con Marco Santià e gli ho proposto di registrare un disco. Loro hanno accettato di buon grado e quindi il risultato è veramente ottimo. Lo presentiamo qui a Faenza per la prima volta, purtroppo a distanza di un anno, perché io per un anno non sono esistito. Non ho quasi parole per esprimere quanto io sia onorato nell'avere preso parte a alla produzione di questo CD, La Nuit et l'Amour, titolo che ha scelto Federica dopo che io avevo stilato la scaletta e il repertorio di questo album discografico. E personalmente mi occupo di musica vocale da camera dal 2007, anno in cui ho conosciuto un grande pianista che è stato il mio mentore per quanto riguarda questa branca, il pianista americano Dalton Baldwin, al quale vorrei dedicare questo prodotto, almeno per quanto riguarda la parte che mi spetta. Sono felicissimo appunto di produrre questo CD insieme a Federica, che conosco da tanti anni e che si è cimentata insieme a me in questo percorso meraviglioso, in queste gemme di autori italiani, francesi e ispanoamericani. Infatti aggiungo questo, che io devo ringraziare Marco che mi ha fatto scoprire dei brani che avevo solamente sentito ma mai eseguito, e quindi brani di Tosti, il brano di Guastavino, tutti i brani, ripeto, famosi, bellissimi, ma che mai avevo cantato. Anche per me è una gioia aver fatto parte di questo progetto, ringrazio il produttore Papio Gurioli che ci ha dato questa possibilità. Oggi lo presentiamo, siamo a Faenza al ridotto del Teatro Masini e siamo molto emozionati. Già, grazie Pape. Sono dunque 20 i brani dell'album La Nuit et l'Amour. Il percorso comincia con il nostro Francesco Paolo Tosti in simbiosi con i versi di D'Annunzio e prosegue nella Francia di Debussy, Ravel e Satie. E sfocia in ambito, possiamo dire, latinoamericano, perché abbiamo un trio di autori, Carlos Guastavino, argentino, con la struggente lirica La Rosa y el Sauce, e Sebastián Iradier, catalano, La Paloma, e Celeberri Babanera, La Banera per antonomasia, e Fernando Obradors, anche egli spagnolo, con la triviale danza El Vito su testo anonimo popolare.